Essere un attino mi piace ricordare quanto fosse fantastica la mia vita di una volta Quindi me ne andrò in giro fino al giorno in cui non ricorderò mai più chi ero Senti, Denise, questo lo dici ogni anno Ah sì? Beh, quest'anno sarà diverso Ho qui le mie cose Vado prima a salutare Porter e poi mi metto in marcia Denise Il mio nome è Dennis, signore Allora, adios, dottor Cassabi